Ecco fatto. Faremo una cosa molto particolare. Meglio che le dita, ok? Ora ti metto in certe posizioni specifiche. Piega questa gamba. Anche se le guarderemo tutte. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Matilde. Ciao. Allora, Matilde oggi viene perché sta cercando di diventare un hostess e direi che sei pure perfetta per questo ruolo, direi. Però in questo momento sta soffrendo di mal di schiena. Purtroppo soffre di scoliosi lombare, è stata già diagnosticata dal suo medico. Adesso vediamo di ricostruirla con l'intelligenza artificiale in modo tale da avere anche il nostro esame posturale, così che possiamo vedere anche un prima e dopo posturale. Allora Matilde, ti chiedo di metterti lì. Esatto, guarda avanti, rimani ferma e non ti girare, rimani ferma per favore. La telecamera scansionerà in 3D tutto il tuo corpo. Ti posso chiedere ora di girarti completamente verso di là? Perfetto. Ferma così, grazie. Girati a destra ancora per favore. Ora il mento attaccato per favore al corpo e scendi piano piano giù come per toccarti le ginocchia. Ti dico io basta, stop, stop. Solo la testa. Ok, ferma così. Molto bene, allora vieni qui per favore e ti faccio vedere questa cosa meravigliosa che chiaramente non è una radiografia ma una ricostruzione della tua postura esattamente per come è oggi, ok? Vista ovviamente dall'esterno. L'intelligenza artificiale tra l'altro si accorgerà di tutte le tue, di tutti i tuoi dismorfismi posturali e valuterà subito anche quali sono i muscoli da trattare maggiormente e che hanno in questo momento un malfunzionamento effettivo, ok? Come vedi in pochissimi secondi praticamente ti fa un esame della postura spettacolare, ora te lo faccio vedere. Aspettiamo. Eccoti qua, si è già subito accorto che hai la scoliosi lombare, vedi? Nonostante non sia una radiografia, ovviamente che è un esame medico, l'esame motifisico è spettacolare perché veramente ci dà la possibilità di vederti soprattutto nell'aspetto della postura esterna, ma ricostruendo l'interno. Il concetto qual è? Possiamo fare un cambiamento posturale di proporzioni pazzesche trattandoti bene e, come potrai notare anche rifacendolo dopo, cambierà tantissimo. Ovviamente l'interno, la parte diciamo della tua scoliosi rimane ovviamente chiaramente perché ci vuole molto tempo e molte visite e molte cose anche a livello ortopedico per essere corretta, però la parte muscolare funzionerà in una maniera diversa e dall'esterno sembrerà tutt'altro. Ti faccio vedere, vedi come in questo momento il tuo corpo sta reagendo. La scoliosi soprattutto sinistro convessa è molto evidente. Ovviamente la scoliosi è sempre anche dorsale, cervicale eccetera, però è ovvio che la maggior parte viene da qua, dovrebbe essere così, ok? E invece in questo momento è effettivamente troppo diciamo infastidita quest'area. Diciamo che anche vedi tutto quello che c'è attorno all'interno ovviamente per forza si deve spostare, ok? Anche gli stessi organi, ok? Devono reagire alla posizione in cui si trova in questo momento la tua schiena, dove si attaccano ovviamente i loro nervetti, i legamenti eccetera. Detto questo andiamo a vedere anche un'altra cosa, la differenza che c'è tra le spalle. Sicuramente tu che farai la hostess comunque hai bisogno di avere un atteggiamento nelle spalle per evitare i dolori poi di cervicale molto più in equilibrio. Infatti Vedi che anche il disco spostato, e questo mi porta tutta l'attenzione a livello del collo e quindi giustamente poi ti anche la schiena. dico già che come vedi il tuo lato destro a livello del collo non lavora. Blu vuol dire non la bandiera del Catania ma Squadra come cori,
ma effettivamente è una debolezza, quindi questo lato è più basso, quindi non riesce a trattenere il destro, e di conseguenza se tu guardi poi i nervetti, tu è facile che potresti avere magari anche i formicoli alle mani di notte, ho ragione? Sì, Ti capita, vero? mi capita. Esatto, se tu guardi la postura proprio della testa dovrebbe essere così, e invece vedi è molto molto infastidita, ok? I muscoli davanti anche sono deboli, cosa che mi dice che stringi anche un po' i denti e che hai qualche problema anche di natura, diciamo, craniomandibolare e di stress, ok? Detto questo, cara, io ti chiederò cortesemente di sederti dall'altro lato, qui davanti. Farò dei piccoli test per vedere come stanno sia la tua lombare che la tua cervicale, anche a livello un po' nervoso, ok? Test solo di clinica, vediamo un po' se ci sono delle radici che infastidiscono i muscoli. Apri le dita, aprile, forte forte, tienili forte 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 forte, brava, stringi stringi, stringi stringi stringi, chiudi, occhio alle tue unghiacce, spingi in basso, guarda, in basso. Ok, vedi che a destra, ti avevo già detto c'era qualche problema, ma cede proprio la radice, il muscolo legato alla radice della settima cervicale. Spingi in alto, qui non c'è niente, spingi in alto, lascia, spingi di lato, non c'è niente, soltanto una per ora come radice, infatti la cervicale si gira perfetta, probabilmente, ecco, infatti qua gira però ti fa un po' più di male in questo tratto, giusto? Ok, la correggiamo subito. È solo una piccola percussione. Questa è una luce infrarossi, non un laser. Questa tecnica si chiama Quantum Neurology, viene dagli Stati Uniti. Ok. In 2 secondi di stimolazione, come puoi vedere, spingi in basso, il muscolo non cede più. Ok? Quindi immediatamente. Farò la stessa precisa ricerca su tutto quello che invece riguarda le radici basse, che forse sono più importanti per noi in questo momento, anche se le guarderemo tutte. Le mani via, così ti sollevo io. Mantieni il piede qui, tienilo forte, non mi fare vincere, spingi all'interno, fai questo movimento, bravissimo. All'esterno, forte, qua c'è, no, c'è ancora la forza, alluce in alto, tutta la gamba verso di me, mantieni questa così, grazie, resisti, solleva, spingi in alto, qui non vedo nessun cedimento, mantieni così, spingi all'interno, spingi all'esterno, alluce in alto, alluce, bravissima, spingi verso di me tutta la gamba, ok, mantieni così, resisti alla mia forza, solleva, spingi in alto, ecco, spingi in alto e vedi che non c'è nulla, quindi è una cosa positiva, vuol dire che magari a livello intanto motorio nessun muscolo è compromesso in questo momento per la tua schiena, almeno dal punto di vista delle radici nervose, ok? Andiamo subito a trattare, che dici? Pancia in giù, prego. Guarda, comoda, sì? La prima cosa che voglio andare a controllare in Matilde è questo bacino, perché se viene dal basso questa scoliosi in gran parte potrebbe derivare dal bacino stesso, che sono più che certo, esatto, è super storto, vedete subito, ok? A sinistra proprio non lavora per nessun motivo, ok? Tra l'altro è il lato proprio dove la scoliosi è maggiore, ok? Allora Matilde ti devo chiedere di spingere in alto, qua, buono, spingi in alto, buono, mi porti le mani tutte e due dietro, mani giunte tipo preghiera, no, esatto, piega un attimo i gomiti, mantieni bene la mano qua, grazie, le mani qua, spingi in alto, ok, metti qui, spingi in alto, metti qui, spingi in alto, qui non succede nulla. Questo si chiama in gergo prima categoria pelvica, ok? Una rotazione, una torsione. Soffri di problematiche intestinali, ti capita di avere mal di pancia? Ogni tanto capita. No, niente di grave ovviamente, parlo diciamo più funzionale, no? Allora il mio lettino, come vedrai, fa delle cose un po' particolari.
Ora ti metto in certe posizioni specifiche che portano la schiena direttamente in correzione, ok? Ok, questa è la tua posizione in cui in teoria sei dritta, capito? Ti devo un po'... Farò un lavoro un po' particolare, ok? Con dei macchinari spettacolari che si chiamano Tend Deep e Tend Focus. Io amo questi macchinari, sono permessi proprio, ti permettono di fare meglio che le dita, ok? Hanno dei diversi tipi di vibrazione e lavorano sui muscoli in una maniera così perfetta e profonda che veramente sono unici in assoluto. Io li lavoro a coppie, così che vanno in profondità sulla muscolatura che mi interessa trattare, vedi? Tra l'altro hanno diverse tipologie di vibrazione, possono diventare anche estremamente potenti con vibrazioni molto veloci o addirittura con vibrazioni alternate, cosa che aiuta la fascia, ok? Andiamo nei punti più importanti che vengono trattati in pochissimi secondi e in profondità. Qui li senti, eh? Cambierò anche testina e faremo una cosa molto particolare. Metteremo un po' di olio. Questa è una testina magnetica. Posso sollevare, Matilde? Ok. Vediamo se ce la facciamo. Ok, tanto mi serve questa parte qua. Mettiamo un po' di olio.
Accettabile, sì? Ti sto scolpendo come Michelangelo. Dai, no, no. Se avete più di così... Questo è perfetto per le scoliosi. Sentirai un piccolo click indolore. Ecco fatto. Ok, morbida. Ecco fatto. Controlliamo il cranio che ha un equilibrio in questa fase ottimale. Troviamo qui. Ti riporto in linea. Tolgo uno, tolgo due. Il bacino è perfetto, come potete vedere. Guardiamolo pure dall'alto. Ok? Piega questa gamba. La teniamo così. Ti fa male? No. Questa per favore la tieni così, ok? Ti rifaccio nuova, che dici? Eh? Bel respiro, butta l'aria, rilassa bene, morbida. Hai visto che bel croc che hai fatto? Pancia in su per favore. Eri tutta bella bloccata. Un pochino più indietro, più verso di me, poco. Così va bene. Giù. È arrivata la primavera. Comincia il naso chiuso. Allora, la tecnica che farò adesso è una liberazione non solo della cervicale, arriverà letteralmente fino al basso, ok? Proprio è uno srotolamento, ok? Utilissimo proprio per questo tipo di problematiche. Ovviamente nessun dolore, zero problemi, chiudi solo la bocca, ok? Morbida, tirerò, rilassa il collo. Ecco fatto, bellissimo. Sarai nuova, ti si sblocca pure il naso, morbida. Ecco fatto. Ah, che meraviglia, che dici? Bellissimo, già sono molto però. Altra cosa molto importante, soprattutto negli atteggiamenti scoliatici, è il diaframma e le coste. Sono molto importanti perché vedi, lo facciamo vedere alla telecamera, sono storte ovviamente, lo sono sempre, ok? Noi prendiamo qui, fai dei bei respiri, butta l'aria, prendi aria, butta l'aria, non ti preoccupare, non scrocchia niente, è soltanto correttivo, respira, butta l'aria, ricontrolliamo, testa dritta cortesemente per una questione di correttezza del test e vedete che cambia completamente, ok? Finalmente. Ti chiedo anche di spingere in alto il braccio, spingi,
Il diaframma, vede, non lavora come dovrebbe. Spingi con tutta la tua forza, 0. Spingi con tutta la tua forza, fortissimo, ok? Solo per farti vedere, ok, che non stavo mentendo. Utilizzo questo apparecchio che non è altro che un piccolo, si chiama attivatore. Ti chiedo un secondo di sollevarti, rimani qui, fai un respiro, butta l'aria, di nuovo giù, grazie. Mi ridai qui, spingi in alto, fortissimo, spingi in alto, fortissimo. Non è fantastico, no? Dritta, dritta, spingi verso il tetto, molto bene, dritta, ruota, spingi verso il tetto, benissimo. Rilassati, rilassati, rilassati. Benissimo, sentite che bello scrocchio. Morbida. Sentito bene. Spingi in alto tutte e due le braccia. Lascia pure, grazie. La destra su. Vediamo se avevo ragione. Spingi in alto. Sì. Mantieni per qualche secondo. Luce infrarossi. Luci infrarossi è uno stimolante in generale al sistema nervoso, senza bruciare o creare problemi, è soltanto uno stimolatore. Quando noi la utilizziamo, diciamo, eliminiamo anche i compensi e cerchiamo di far memorizzare al cervello meglio quello che abbiamo fatto, ok? Far lavorare meglio il sistema nervoso. Detto questo, spingi in alto, vedi che ritorna tutto come prima. In realtà appena tolgo questo diventa tutto forte, però a me interessa un'altra cosa adesso. Prendo un secondo un altro cuneo, faccio questo, no lascia, faccio solo questo, spingi in alto, spingi forte, non cambia nulla, faccio questo, spingi in alto, cambia, quindi lui vuole, il tuo corpo vuole questo proprio per le scoliosi. Cerchiamo di aiutare, vedi, a deruotare, ok, a ruotare in modo più corretto il tuo corpo. Spingi in alto, ancora serve, appena si indebolisce non servirà più e lo cambia. Lo aiutiamo. Stop, spingi in alto, si è indebolito finalmente. Se io tolgo questo, spingi in alto, si rinforza, quindi questo ci serve, ci aiuta, lo leviamo. Braccia, spingi in alto, ritorna tutto debole. Se io questo lo levo, spingi in alto, quello non serve più, lo mettiamo dall'altro lato per sicurezza, spingi in alto, non serve più, sei a posto. Seduta verso di là. Faremo un'altra cosa adesso, molto bella. Ti chiedo di metterti lì su quella sedia strana lì, per favore a cavalcioni con la testa rivolta di là, grazie. Non ti preoccupare, non è una sedia delle torture, mettiti più vicina. Ancora un goccetto se riesci, bravissima. Allora, questa qui è una sedia. Sì, grazie, metti questo stranissimo e terrificante oggetto, ok? Non ti preoccupare, è solo una trazione della cervicale, ti aiuterà. Ti tirerò il collo, però non sentirai nessun dolore, è solo veramente strapiacevole. Le braccia le metti lungo i fianchi, ovviamente è tutto controllato e se no ci sono io, non ti preoccupare. Ok? Bravissima. È normale se stringe un po' qua, ok? Posso andare ancora? Così va bene? Perfetto, rimani così. Aspetta, cambiamo questa.
Mi fai un bel respiro? Rilassa il collo, potresti sentire un piccolissimo croc. Butta l'aria. Fatto, ok? Zero dolore, giusto? Prego, puoi togliere questo, grazie. Ti puoi anche alzare. Ok. Allora, come abbiamo visto, abbiamo fatto un sacco di correzioni particolari. La prima cosa che voglio farti vedere è quanto è cambiato già dal primo minuto che eri qua fino ad oggi. Ti faccio rimettere per favore su questi quadratini, rimani ferma e dritta, guarda avanti. Girati di nuovo verso, esatto, la tua destra, perfetto, ferma e dritta. Girati ancora a destra, perfetto, ferma e dritta. Ora abbassa la testa, sempre il mento attaccato, giù, piano piano, ti dico io basta, stop. Ancora un goccio, scusami, poco, stop, ferma. Benissimo. Allora, vediamo se abbiamo fatto qualche cambiamento che abbia un senso da mostrare, giusto? Ovviamente, te lo dico già, ovviamente è facile che ci sarà e sarà spettacolare, ok? Ma ripeto, non è una radiografia, ma è quello che però sei tu ora, dopo il trattamento a livello posturale. Quindi dal punto di vista visivo e di ricostruzione con l'intelligenza artificiale. Quindi vediamo un po' se l'abbiamo fregata questa intelligenza artificiale, perché sei totalmente un'altra persona. Ovviamente andiamo a correggere tantissimo la mobilità, la postura, i muscoli, la loro funzionalità. Guarda quanto è diminuita, ok? Aspetta, te la faccio vedere meglio, ok? Posso farti vedere la comparazione esatta, ok? Quindi è proprio ancora più interessante la cosa. Confronto. Guarda come eri prima, ok? Guarda come sei adesso, ok? Questa è la tua vera postura esattamente 25 minuti fa, ok? Per farti capire, ok? Te lo faccio vedere in maniera più ancora precisa. Eri così e adesso ti stai già cominciando a raddrizzare, sei contenta? Un cambio vita, già un inizio di cambio vita, ovviamente, ok? Quindi immagina quanto può fare dei trattamenti adeguati nel corso del tempo. Ti ripeto e ribadisco per la 100ª volta, non è una radiografia. La tua radiografia, nella tua radiografia la tua scoliosi la ritroverai, ma probabilmente anche un qualche grado in meno già da subito, però non è una cosa che a noi interessa a livello medico, a noi interessa a livello posturale. Questo è proprio il tuo corpo adesso come si vede dall'esterno, e neanche l'intelligenza artificiale riesce a vedere diversamente. Vedi che meraviglia. Sono molto contento, devo essere sincero, spero anche tu. Ok cara, veramente mi ha fatto un sacco di piacere conoscerti, spero alla prossima, e quando vorrai sarai la benvenuta per continuare il tuo lavoro. Grazie per aver scelto il mio studio.